Faccio fatica a passare sopra il fatto che tu sia uscita con un'altra persona. Cioè queste sono le tue motivazioni per le quali non mi vuoi scegliere? Però faccio fatica anche a passare sopra il fatto che quando non sei con me mi manchi da morire. Faccio fatica a passare sopra il fatto che quando stiamo insieme sono felice e non me ne vorrei mai andare. E poi? No scusate ma me lo voglio godere un attimo. Non posso fare a meno di dirti che tutti mi dicono che sarei un pazzo a scegliere te però non me ne hai mai fregato niente di quello che dice la gente. Quindi la mia folle scelta sei tu, Soleil. Sì, te ne rispondi. Te rispondi. A me raramente mancano le parole. Questo te l'ho detto più volte, è capitato che tu me ne avessi fatte mancare. Certo. Erano positive allora, qua invece mi sembra sono negative. Beh, tu mi sei sempre piaciuto per tantissimi motivi, ma proprio tanti e non sto qui a lencarteli perché... Però io non so come staremmo fuori di qua insieme. Comunque però non vedo l'ora di provarci. Bellissimo Perderti per poi averti un attimo E' l'incoscienza che ci tiene ancora qui E' l'inforster Grazie a tutti